Presidente della Repubblica Mattarella ha firmato il nuovo decreto del governo per le riaperture del 18 maggio. Nelle prossime ore l'ordinanza veneta del Presidente Zaia, passano le linee guida regionali. Dalle distanze ridotte ad 1 metro nei ristoranti, alle misure per le spiagge, fino all'importanza delle mascherine e dell'igienizzazione, tutto quello che c'è da sapere sulle regole per ripartire. In Piazza dei Signori a Treviso, manifestazione di esercenti e artigiani. Non basta riaprire, dicono, servono misure forti dal governo per sostenere le imprese. L'inchiesta sul devastante incendio nella fabbrica di Porto Marghera, oggi spenti gli ultimi focolai, ancora gravi gli operai feriti. Uno dei colleghi, sono un miracolato, denuncia di moria di pesci in zona. Nuova predazione di bestiame nel Bellunese, stavolta un branco di lupi ha attaccato un gregge di pecore a Col de Rudi Lentiai. A Ponzano Veneto, nella Marca, una cagnolina colpita dal proiettile di una carabina ad aria compressa, la rabbia del proprietario. I musicisti del Conservatorio di Castelfranco inscenano un mini concerto davanti ad una casa di riposo, un omaggio commosso agli operatori e agli ospiti della struttura. Edizione del Veneto e dei telegiornali di Antenna 3, buonasera, ben ritrovati. Apriamo dunque con le novità proprio di queste ultime ore sul fronte riaperture, ma diamo subito un'occhiata ai dati sui contagi e sui ricoveri in Veneto con il bollettino di Azienda Zero arrivato proprio pochi minuti fa. Dunque siamo a 18.928, scusate, il totale dei casi positivi, con un incremento, è da dire, solo di 2 casi, quindi ci avviciniamo a 0 contagi. Di questi 18.928, 4.116 sono gli attualmente positivi, 13.025 negativizzati, mentre sono complessivamente 1.787 le persone che hanno perso la vita, di queste 1.315 negli ospedali del Veneto, con un incremento di 3 pazienti che nelle ultime ore hanno perso la vita. Per quanto riguarda i ricoveri, siamo a 552 persone ricoverate per Covid-19 negli ospedali veneti, di questi 281 i positivi e 271 i negativizzati, meno 9 pazienti rispetto a questa mattina. E ancora le terapie intensive, 49 pazienti, 28 negativizzati, 21 positivi. Abbiamo un incremento di un paziente. Dunque dati incoraggianti che fanno ben sperare per le riaperture del 18 maggio. Proprio in questi minuti la firma del Capo dello Stato Sergio Mattarella, che ha firmato il nuovo decreto del governo, e quindi nelle prossime ore è attesa anche la firma del governatore Zaia per l'ordinanza regionale. Zaia soddisfatto per l'accordo raggiunto in nottata con il governo, che ha recepito proprio le linee guida venete. Eccole le linee guida della Regione Veneto che nella notte, dopo una giornata che il Presidente Zaia ha definito campale, sono state recepite dal governo nell'intesa raggiunta con i governatori in vista delle riaperture del 18 maggio. L'intesa è stata quella di dire: bene, le linee guida delle regioni fanno giurisprudenza. Cioè chi dovrà aprire un bar piuttosto che un ristorante si lega alle linee guida delle regioni, che poi noi oggi vi daremo e pubblichiamo in via preventiva per tutti. Quante volte vi ho detto che se è 1 metro è 1 metro per tutti? Ve lo ricordate quante volte? Nelle linee guida se è 1 metro per tutti, è passata la nostra linea. Il nodo stava proprio qui, nella determinazione del distanziamento sociale in bar, ristoranti, ma anche sulle spiagge. Alla fine, anche in questo caso, ha vinto la linea del Veneto con la distanza abbassata al metro. È la dottoressa Francesca Russo, capo dipartimento della prevenzione del Veneto, a spiegare perché sia sufficiente questa misura. Questa distanza interpersonale di 1 metro non è un'invenzione mia, ma è una distanza riconosciuta a livello internazionale, evita la trasmissione attraverso le goccioline. Dunque il Veneto diffonde le proprie linee guida per permettere a chi da lunedì deve riaprire di essere in regola con quanto sarà previsto nell'ordinanza regionale, ma prima di firmarla il Presidente Zaia attende il provvedimento definitivo del governo. La nostra ordinanza si aggancia, siccome è estensiva rispetto al governo, cioè apriamo di più rispetto a quello che il governo apre, ma perché il governo in teoria si è impegnato a autorizzare questa facoltà delle regioni,
Questa è autonomia reale. Alle regioni Palazzo Chigi ha dato la possibilità di adottare propri provvedimenti di apertura in autonomia in base alla curva epidemiologica e così, se molto probabilmente nel decreto la ripartenza delle spiagge sarà prevista dal 3 giugno, il Veneto intende anticipare. Le spiagge le apriamo. Cioè noi le vogliamo aprire subito. Dall'accordo raggiunto nella notte restano al momento esclusi settori che prevedono grandi assembramenti. Discoteche, sale da gioco, parchi di divertimento, infanzia e ragazzi, vi ho detto prima, e tutto il tema delle giostre e degli spettacoli viaggianti. Temi che vogliamo affrontare col governo in questa settimana. Da giugno, secondo l'intendimento del governo, è tutto aperto, dal 3 giugno. Almeno mi sembra di capire dal governo. Dopodiché noi comunque stiamo andando avanti con le linee guida su tutti i fronti. I dati dell'epidemia in Veneto da 36 giorni, ovvero dalle prime riaperture, continuano ad essere in calo in tutti gli indicatori. Anche l'indice R0 scende e ad oggi si attesta a 0,42, ma l'emergenza non è finita, sottolinea Zaia, che parla di un atto di fiducia nei confronti dei veneti. Noi passiamo la responsabilità dall'ospedale, cioè dal luogo della cura, all'individuo, al cittadino. Se il cittadino si comporta male, non porta la mascherina, non rispetta le regole, fa il fenomeno, la responsabilità ripassa all'ospedale. Riusciamo a dimostrare che come l'abbiamo gestita bene in questi 85 giorni, la gestiamo bene anche nella fase 2, che è quella più pericolosa della reinfezione. E allora nel prossimo servizio vediamo di ricapitolare quelle che sono le principali linee guida per questa fase 2 alle porte. Non solo l'uso dell'ormai onnipresente mascherina, anche la possibilità di misurare la temperatura dei clienti vietando l'ingresso a chi ha più di 37 gradi e mezzo, l'esposizione di prodotti igienizzanti e di schede informative sui comportamenti da tenere e soprattutto il rispetto del distanziamento di almeno 1 metro tra persone. Sono questi i principali punti contenuti nelle linee guida della fase 2, su cui governo e regioni hanno trovato l'accordo. Accordo che individua ed elenca specifiche indicazioni per ogni attività. Nella ristorazione, oltre alle indicazioni valide per tutti i settori, le linee guida sono di favorire l'ingresso su prenotazione e di conservare l'elenco dei clienti per un periodo di almeno 14 giorni, privilegiare gli spazi esterni e tavoli disposti in modo da garantire almeno 1 metro di distanza tra le sedute, distanza che dovrà essere osservata anche nei locali senza posti a sedere, limitando il numero dei clienti. Vietati i buffet, consumazione al banco sì, ma solo se rispettosa delle distanze. Mascherina obbligatoria sempre per i camerieri, per i clienti quando ci si alza dal tavolo, igienizzazione frequente delle superfici. Spiagge e stabilimenti balneari. Anche qui si dovrà favorire l'accesso su prenotazione con percorsi diversificati per ingresso e uscita e conservare i nominativi per 14 giorni. Per ogni ombrellone dovrà essere garantita una superficie di almeno 10 metri quadrati, mentre lettini e sedie a sdraio non posizionate nel posto ombrellone dovranno comunque rispettare la distanza di 1 metro, con sanificazione ad ogni cambio di persona o nucleo familiare. Distanza minima che vale anche nelle spiagge libere, dove ci potranno essere addetti alla sorveglianza. Sì agli sport individuali come racchettoni o il nuoto, no, almeno per il momento, agli sport di squadra. Alberghi e agriturismi, oltre che su temperatura corporea e distanziamento, le linee guida si concentrano sulla ventilazione di stanze locali, che dovrà garantire la periodica aerazione naturale, aumentare la manutenzione e sostituzione dei filtri degli impianti di condizionamento, distanza minima anche in ascensore, salvo per i componenti della stessa famiglia, e mascherina sempre obbligatoria per gli ospiti. Parrucchieri, barbieri ed estetiste, le attività più delicate a causa della prossimità fra cliente e operatore. Per tutto il tempo della prestazione e compatibilmente con lo specifico servizio, entrambi dovranno indossare la mascherina. Per estetisti anche visiera protettiva e mascherina FFP2 senza valvola. I clienti all'interno dei locali solo per lo stretto necessario, niente riviste ad uso promiscuo e stop a sauna, bagno turco e idromassaggio. Commercio al dettaglio. Nei negozi si entra solo con la mascherina, sempre obbligatoria per i clienti, per i commessi quando non è possibile rispettare il metro di distanza. Nei negozi di abbigliamento ai clienti devono essere forniti obbligatoriamente guanti monouso per toccare gli indumenti da provare. Anche in piscine e parchi acquatici vige il metro come distanza minima negli spazi comuni. In acqua e nelle aree solarium e verdi l'indice di affollamento deve garantire almeno 7 metri quadrati per persona. Nelle palestre l'attività dovrà essere il più possibile pianificata, osservando il metro di distanza nei momenti di riposo, distanza minima che però sale ad almeno 2 metri nel corso dell'attività fisica.
Resta poi il nodo legato alle elezioni regionali. Conoscete ormai la linea delle regioni, tra cui la regione Veneto, soprattutto delle regioni che andranno al rinnovo, ed è quella del voto in luglio. Al momento resta quella finestra che era stata approvata del voto tra settembre e ottobre, anche novembre. Insomma, è ancora da capire esattamente quella che sarà la decisione che verrà presa a Roma. Allora noi vi proponiamo questa sera questo sondaggio. Quello che vi chiediamo è: elezioni regionali, meglio votare a luglio? Se la vostra risposta è sì, è sufficiente che facciate una telefonata allo 0422 16 26691. Se invece la vostra risposta al quesito che vi proponiamo è no, il numero da comporre è lo 0422 16 26690. La chiamata è gratuita. Vi continueremo a proporre questo sondaggio nelle prossime edizioni dei nostri telegiornali, e poi lunedì sera, al termine della nostra trasmissione Ring, il risultato. E adesso andiamo a Treviso, in Piazza dei Signori, dove ci sono Daniela Sizzia e Lucio Zanato per la manifestazione di esercenti e artigiani che dicono sì alle riaperture, ma abbiamo bisogno di un sostegno economico forte dal governo. A te la linea, Daniela, buonasera. Credo che, come ha detto Mario, c'è il nostro sindaco. Buonasera Francesca, buonasera ai telespettatori. E lo puoi vedere, Piazza dei Signori, alle mie spalle ci sono commercianti, artigiani, ci sono negozianti, ed ognuno ha un simbolo della propria attività. Vedete, non so se Lucio riesce a farlo riprendere, abbiamo una borsa con gli attrezzi, ci sono dei grembiuli, anche in fondo ci sono altri grembiuli, il simbolo proprio della loro attività. Sono qua tutti insieme, uniti, e dicono siamo felici ovviamente di questa riapertura ormai imminente, ma la riapertura non basta, perché il rilancio dell'attività è completamente diversa, la situazione, abbiamo bisogno di un sostegno. Con noi anche l'assessore regionale Federico Caner al turismo. Assessore, qua tutti insieme dicono la ripresa sarà difficile, sarà lunga. Sì, la ripresa sarà difficile e lunga, però ci sono i presupposti per poter ricominciare. Noi lo speriamo e lo auspichiamo, e come Regione siamo a fianco a tutta questa gente, che è la gente che sta mantenendo l'Italia, perché anche i dipendenti pubblici vivono perché questa gente qui paga le tasse, e questo è importante da far capire come concetto. Quindi questi chiedono soltanto di lavorare, al di là dei contributi chiedono di poter lavorare in sicurezza. Non abbiamo ancora capito se lunedì si può aprire e come. Siamo in attesa questa sera di capire se il protocollo che la Regione Veneto ha portato verrà accettato o meno. In ogni caso noi diciamo che siamo pronti a intervenire con ordinanze specifiche del Presidente Zaia su tutte quelle normative che non saranno chiarite a livello nazionale. Ecco, qui ci sono, l'abbiamo visto, commercianti, esercenti, negozianti, la voglia di lavorare è tanta, però la paura è ancora più tanta, insomma la paura di non riuscire a riprendere dopo questi 2 mesi di chiusura. La paura la capiamo, però non bisogna mollare, bisogna andare avanti perché non abbiamo alternative. L'alternativa è continuare a lavorare, a creare occupazione, perché senza occupazione significa rimanere tutti a casa e diciamo azzerare completamente l'economia non solo locale ma, come dicevo, anche nazionale. Io sono fiducioso e sono convinto che se verranno rispettate il protocollo che la Regione Veneto ha fatto sarà possibile ricominciare con determinati crismi, però è possibile ricominciare. Anche l'estate turistica secondo me è possibile. Grazie all'assessore. Adesso ci spostiamo perché c'è Andrea, che è il presidente dell'associazione che ha organizzato questa manifestazione Treviso Imprese Unite. Andrea, tutti insieme, uniti per dire cosa? Siamo tutti insieme probabilmente per la prima volta, come dicevamo prima, nella storia, perché siamo stanchi di essere carne da macello, di essere semplicemente quelli che devono sempre pagare, portare pazienza, perché tanto storicamente siamo sempre stati disgregati, e questa disgregazione dava modo di poterci
poter abusare di noi in tutti i modi. Invece adesso la caramella non ci basta più, abbiamo bisogno di ottenere certezze per rispetto nostro, per rispetto delle nostre aziende, ma anche e soprattutto di tutti i nostri dipendenti e delle famiglie dei nostri dipendenti che rischiano domani di rimanere a casa. Se muore la filiera non moriamo solamente noi, ma muore tutta la popolazione. Che cosa vuol dire riaprire dopo 2 mesi di chiusura? Innanzitutto è una riapertura senza certezze, quindi la riapertura lunedì sarà un possibile suicidio per molti di noi. Abbiamo bisogno di avere qualche linea guida che non arrivi 24 ore prima della messa in opera, e quindi riapriamo, ma riapriamo con tanta paura, con la paura appunto dell'INAIL che ci minaccia di colpevolezza anche a livello penale, con la paura di non avere abbastanza clienti che ci potranno garantire di tenere in piedi la nostra azienda, e quindi la riapertura è quasi più preoccupante degli mesi di chiusura. Grazie Andrea. Francesca, prima di ridarti la linea vorrei sentire uno proprio degli artigiani che si trova qui proprio e da una borsa proprio con gli attrezzi da lavoro. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, con la borsa, un simbolo della sua attività. Sono Danilo Mazzone, un consigliere comunale del comune di Paese, sono un elettricista, un artigiano. Mi vengono in mente solo tre termini: RSA, responsabilità, solidarietà ed autonomia. Sono i tre leitmotiv che ci portano a essere qui in piazza. La responsabilità è quella che abbiamo messo in pratica immediatamente nel momento in cui lo Stato ci ha detto di chiudere per il problema del virus. La solidarietà la stiamo sperimentando fra di noi all'interno delle municipalità, Treviso, Paese, ma tanti altri comuni, ed autonomia. Autonomia è la cosa che finalmente stiamo dimostrando di poter gestire, soprattutto nei confronti di un governo che ad oggi non ci sta dando assolutamente il pane che ci serve, gli strumenti per poter vivere, lavorare, non dico guadagnare, ma almeno sopravvivere. Ecco, un'ultima domanda: che cosa pensa delle linee guida? Insomma, un po' ha vinto la strada del Veneto. Le linee guida hanno dimostrato ancora una volta che il Veneto può insegnare veramente molto, sia a livello evidentemente regionale, ma soprattutto a livello nazionale, tanto che non lo dico io, lo dicono i giornali, il Times, il New York, l'altra testata giornalistica americana ha citato proprio il nostro governatore, quindi vuol dire che c'è del buono, c'è della capacità e soprattutto c'è responsabilità. Questo dovrebbe essere appunto il punto di partenza per cominciare a parlare seriamente di autonomie. Grazie. Francesca, se tu non hai domande ti ricedo la linea, ci sentiamo poi nell'edizione di Treviso. Esatto, grazie a Daniela Sezia, grazie a Lucio Zanato per le immagini. Torneremo a collegarci con Piazza dei Signori a Treviso durante l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali a partire dalle 19:30 e intanto ci si prepara alle riaperture, così per posizionare tavolini all'aperto basterà mandare una mail al comune. Una delle novità nell'ordinanza firmata dal sindaco di Padova Sergio Giordani e che entrerà in vigore proprio lunedì 18 maggio. Via libera ai tavoli all'aperto e agli ombrelloni, occupando più spazio del consentito anche a una certa distanza dall'ingresso del locale. Confermata la volontà del comune di Padova di aiutare bar e ristoranti a riaprire da lunedì l'attività e a rispettare più facilmente i protocolli sanitari. In una diretta sui social, l'assessore Bressa ha spiegato l'ordinanza e risposto alle decine di domande degli esercenti. Prevede per chi ha già un plateatico di poterlo ampliare fino al 50% in più rispetto alla dimensione attuale, fatta salva la possibilità comunque di arrivare anche fino al doppio della superficie interna di somministrazione. Ma l'ordinanza del sindaco Giordani dà una mano anche a chi non ha normalmente diritto a tavoli all'aperto. Ma viene data la possibilità anche a tutti i locali che un plateatico non ce l'hanno di trovare modo per collocare sedie e tavolini anche in deroga rispetto alle regole che sono normalmente vigenti.
Unici limiti: non occupare gli spazi privati, le strade, i portici, se si impedisce ai pedoni di passare. Un incoraggiamento anche ai clienti, perché con maggiore spazio si sentano più sicuri sul piano della salute. La procedura è semplificata, niente indagini e sopralluoghi, basterà addirittura una mail. Possiamo mettere in campo una procedura semplificata attraverso il semplice invio di una mail con la planimetria allegata per la richiesta di autorizzazione. E la cosa importante è che questi spazi pubblici saranno gratuiti fino al 31 ottobre, non solo l'ampliamento ma proprio tutto il plateatico. Particolari agevolazioni anche per chi ha locali nelle piazze in Prato della Valle e per chi vuole posizionare ombrelloni. Insomma, dopo tante sofferenze economiche, un sostegno concreto alla categoria della ristorazione. È il momento di fermarci per qualche istante di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta con la nostra edizione regionale. Tra i punti che sono rimasti al momento esclusi dall'accordo tra Regioni e Stato, quello che riguarda i centri estivi, le strutture comunque d'accoglienza per i bambini tra 0 e 14 anni. Apertura dunque rinviata per gli asili e centri estivi. Siamo stati alla scuola dell'infanzia Sant'Antonio di Albignasego, siamo nel Padovano, affiliata alla Federazione Scuole Materne che sostiene 100.000 famiglie in Veneto. 230 scuole coinvolte solo in provincia di Padova, 100.000 famiglie in tutto il Veneto. La FISM, Federazione Italiana Scuole Materne, è solo una delle molte strutture che si occupano di bambini da 0 a 6 anni e dopo aver sospeso le lezioni a fine febbraio, era carnevale e lo dimostrano questi disegni, un pugno nello stomaco se pensiamo a cosa è accaduto dopo, dal 5 marzo ha messo in cassa integrazione migliaia di lavoratori e quando sembrava che lunedì si potesse riaprire per lezioni e centri estivi è arrivata la doccia fredda, tutto rimandato, la richiesta del Veneto congelata in attesa di un parere del Ministero. Una doccia fredda perché da oggi, da domani, da lunedì noi avremmo dovuto cominciare a studiare scuola per scuola il protocollo speciale per ogni istituto, cosa che invece non sappiamo ancora quando lo potremmo fare. La macchina intanto si era messa in moto, decine di famiglie avevano iniziato a chiedere informazioni. Il problema grosso sono le famiglie che continuano a telefonarci e chiamarci sperando che, come si vede dai proclami televisivi a tutti i livelli, si possa sempre aprire, ma noi non sappiamo mai quando possiamo aprire. Un problema anche economico: se il bonus babysitter fosse dirottato per i centri estivi, con un rapporto di un insegnante ogni 5 bambini si potrebbero sostenere le spese, ma prima di tutto prudenza. Ma attenzione, la nostra non è ansia, non è apertura a tutti i costi, cioè non vogliamo passare per quelli che vogliono per forza aprire, vogliamo aprire, come dicevo, nel rispetto delle regole sanitarie. Il governatore Zaia nel suo punto stampa ha poi chiarito la situazione. Nell'incontro con il governo il Veneto ha deciso di non forzare la mano accettando il congelamento. Nei prossimi giorni però dovrebbe arrivare il via libera. Abbiamo accettato, ma del resto anche se non accettavamo non è che si risolveva, perché se non va è approvata, non combinavamo nulla e quindi in settimana si dovrebbe chiudere anche questa storia, insomma sta a cuore a me come a molti altri colleghi. E adesso torniamo a parlare del grave incendio di ieri mattina nell'azienda di Porto Marghera. Siamo tornati sul posto dove i vigili del fuoco erano ancora al lavoro per spegnere gli ultimi focolai del rogo delle scorse ore, da cui si è salvato per miracolo uno degli operai. 2, lo ricordiamo, sono in gravissime condizioni. Ebbene, abbiamo avvicinato uno degli operai sfuggiti al rogo e che era già sfuggito ad un altro incendio sempre a Fusina 20 anni fa. Al petrolchimico, dopo l'esplosione e l'incendio, resta ancora la grande paura, quella che ti fa sentire un miracolato per la seconda volta, come racconta Matteo, nuovamente sfuggito per un soffio al rogo. Ti dico solo che ieri, quando sono arrivato a casa, ho abbracciato la figlia e la moglie, mi sono messo a piangere. Per il resto... Senti un miracolato 2 volte? Sì, perché 5 minuti prima ero a circa 5 metri da loro. Io ho avuto un incidente ancora nel 2000 al petrolchimico, per fortuna abbastanza lieve, ha preso fuoco un forno, io ero sotto e ci siamo salvati anche là, io e un altro ragazzo, per miracolo. Diciamo che è stato un trauma perché per diversi mesi e anni comunque mi sognavo di notte, avevo l'incubo del fuoco che veniva avanti.
Fuori dal cancello d'ingresso della Sigma per terra, quel che sembra uno straccio in realtà è un altro importante, fondamentale tassello di ciò che gli operai continuano a definire un disastro annunciato. Questa è la tuta dell'operaio indiano che si trova ricoverato a Verona. Le sue condizioni sono ancora stabili, così come quelle del romeno. E destano ancora forte preoccupazione le condizioni di salute dei 2 feriti gravi, con l'indiano di 33 anni e il romeno di 30, che hanno riportato ustioni in oltre il 50% del corpo, entrambi ricoverati al centro Grandi Ostionati, il primo, come detto, a Verona e il secondo a Padova. Dalle aziende ospedaliere la preoccupazione per le sostanze tossiche che hanno inalato in dosi massicce, dicono, etilene da una parte, visto solvente andato a fuoco, e diossina dall'altra, per la plastica arsa dalle fiamme, visti i grandi contenitori sparsi nell'area adiacente alle torri bruciate, con i vigili del fuoco ancora al lavoro. Abbiamo completato le operazioni di spegnimento circa 2 ore fa, quindi adesso dobbiamo mettere in sicurezza l'intero stabilimento. Mettere in sicurezza l'intero stabilimento significa svuotare tutti i serbatoi. Quindi stiamo facendo un piano di azione per la giornata odierna, ma anche per i giorni a venire, dove alcuni serbatoi li andremo a svuotare noi perché sono quelli più pericolosi, altri li affidiamo per lo svuotamento da parte di operai della ditta. C'è stata una nuova predazione di pecore nel Bellunese, stavolta un branco di lupi ha attaccato un gregge a Colderù di Lentiai, frazione di Borgo Valbelluna. Sono 8 le pecore sbranate la scorsa notte dal branco di lupi che ha attaccato un gregge al pascolo nella piana di Colderù, poco sotto il ristorante da Baiocco. Il gregge, protetto da alte reti elettrificate secondo le prescrizioni consigliate agli allevatori del Dipartimento regionale, è di proprietà di Franco Zanella, che mai prima d'ora aveva fatto i conti con il grande predatore. I lupi hanno fatto scempio degli ovini che non sono riusciti a mettersi in salvo. La predazione è stata scoperta questa mattina e denunciata alle autorità provinciali, che hanno immediatamente eseguito un sopralluogo tecnico assieme al veterinario dell'ULSS Dolomiti. Sono stati prelevati i campioni che verranno analizzati come sempre accade in queste circostanze. E c'è rabbia invece nella Marca Trevigiana, a Ponzano Veneto, dove una cagnolina è stata colpita dal proiettile di una carabina ad aria compressa. Ieri ci siamo accorti che il cane aveva una botta nel dorso. E dopo mio papà ha detto, aspetta che guardiamo. L'ha un attimo guardata, schiacciato un po' ed è uscito questo proiettile, ma io mi sono accorto ancora 3-4 giorni fa, pensavo si fosse morsicato con gli altri animali che abbiamo qua, gli altri cani, e invece dopo è uscito questo proiettile. Dalla sorpresa all'indignazione il passo è stato breve, perché la piccola Mela, cagnolina di una cucciolata di proprietà di Sebastiano Schenal, è diventata incredibilmente il bersaglio di qualcuno armato di carabina ad aria compressa. Uno sparo sulla schiena del piccolo animale. E tutto questo a pochi passi dal centro di Ponzano. Noi abitiamo in centro paese a Ponzano, siamo agricoltori, abbiamo dei terreni, però siamo tutti recintati, quindi i cani non possono essere andati fuori dalla proprietà. Fortunatamente la cagnolina sta bene. Immediata la denuncia ai carabinieri per risalire al responsabile. E se il proiettile avesse colpito un passante invece che il cane, si chiede Schenal, forse una folle bravata che lascia spazio all'interrogativo rabbioso. Perché accanirsi contro un cucciolo? Più il dispiacere del gesto che è stato fatto nei confronti di un piccolo animale che non ha ancora potuto vivere la vita. Adesso per fortuna il cane sta bene, però non penso abbia potuto fare del male o disturbare la quiete pubblica. Quindi un gesto così a un piccolo cagnolino non mi sembra giusto. Con questa notizia termina l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. Vi lascio alle previsioni meteo e grazie per averci seguito e un buon proseguimento di serata. Arrivederci. Benvenuti al meteo. Pressione atmosferica in aumento. Dopo un sabato con tempo a tratti instabile, la situazione andrà migliorando. Il dettaglio di domenica 17 maggio. Sul Veneto tempo più asciutto e stabile, sarà anche maggiormente soleggiato dappertutto, tuttavia non si escludono i consueti acquazzoni sui settori montuosi che solo localmente potranno raggiungere anche le pianure limitrofe.
Temperature in lieve aumento, minime comprese tra i 12 e i 17 gradi, massime invece tra i 23 e i 27 gradi all'incirca. Poche novità poi sul Friuli Venezia Giulia, con condizioni di prevalente stabilità e con la presenza del sole, qualche piovasco solamente in montagna. Temperature minime fino a 18 gradi, massime tra 26 e 28 gradi. Ci spostiamo infine sul Trentino Alto Adige, anche qui avremo bel tempo con isolate precipitazioni, specie sui settori meridionali della regione. Temperature minime sui 13-14 gradi, massime invece fino ai 26-27 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Arrivederci.